Vicino il microfono. Liliana comunica la sua gioia di essere qui. Io traduco no. Penso, la mia espressione. Io amplifico la voce. Ciccio, tienilo tu. Il microfono. Sì. Allora. Orizzonti. La barca borda il capo e sottocosta veleggia. S'apre il mare a sussulto dell'onda, sospesa, spartita, ricomposta lesta al passaggio. Sul velo crespo della sua doratura s'adagia l'alito fresco che spinge al brillio della meta lontana. L'anelito spartisce illusioni sulle vite dai passi prudenti, sui ciotoli smossi da altri passaggi e altrui approdi. Riconoscerne l'orma, questa è la sfida, e posare nel solco tracciato altre traiettorie, altri passi verso propri orizzonti distesi. Orizzonti si intitolava questa poesia. Carmela. Ciccio, se mi consente una breve poesia sull'ultimo terremoto che c'è stato l'altro giorno e poi una che è consona in dialetto qui davanti a una chiesa. Trema la terra da fare paura, cadono le case e tutte le cose, morti, feriti, dolore, gridano in tanti, crollano chiese e pure i santi. Il borgo scompare, il monte si muove, fugge la gente per ogni dove, si corre e soccorre, chi scappa, chi piange e dispera, chi vuole restare per sempre dov'era. Lotta e combatte quel pugno di terra in uno scenario che è quasi di guerra. E adesso uno in dialetto. La poetessa è famosa anche nel nord Italia per queste sue poesie in dialetto che vengono sempre comprese nel nord Italia dalla gente del nord. Ci chiediamo perché, ancora adesso, come mai ha un grande successo. A processione, perché se vogliamo la vita è una processione. Passarono i santi, passarono pure i morti e noi tutti appresaiti in questa processione che misca uomini, femmine e tante piccirite. Corrono le mise, a passo lesto vanno l'anni e noi tutti appresaiti per giocare sta partita che non miri vincitore o vinte. Un nessuno può essere fottenti e alla fine lo vero perdente. All'istemine, allunghiamo il passo, non è la solita camminata che stiamo facendo, da sta processione lunga e senza tempo teniamolo ciapette per non perdere di vista con i passauri avanti. Ascoltamone le voci e tutti li lamenti, tiramole sti somme, facemole sti conti schitte per capire che non debba avere imparo le scappe nuove o cine le sacchette. Non mettemene manca a giocare a sta partita se pensiamo di essere a sto gioco troppo sperte. Grazie. Bene Carmela, abbiamo Nina Coletta a fianco e si è prenotato Carmelo Denaro e poi. Questa è una poesia di Giovanni Parentignoti. L'ho trovata attaccata il giorno della poesia sul portone del comune di Aula. Isole, ballottate e perdute entro tempeste di anni, tremanti come neonati che attendono le braccia della mamma, il segno della violaceo strappato alle vene del nostro sangue, inerti tra i tanti patimenti mai dimenticati, anime che sussurrano, sofferenti nel nullo della notte, voci eternamente angeliche distrutte dalle fumanti braccia del male, donna, inginocchiata sotto l'ombra fangosa del tuo aguzzino, il pugno chiuso, dopo la falsa carezza che chiede perdono. Là, dove non c'è speranza, si perde il sole, dormenti e la ricerca di un cante per evocare Maria. Sode un batter di ciglia e il rosso fuoco risalta, piangi, sotto il furioso vomito di calci e ingiurie, ma hai pianto troppo donna, e appare atroce la luna, anche il
tuoi sogni andati appaiono come bruciature, ti innarchi al dolore, scedono i mesi di ramoscelli, eppure un giorno fu per te anche estate. Appagato costruivi poesie sulla vita, la giovane dolcezza, i profumi e il mite cuore. Barbaro il cielo t'ha imbevuta di violenza, le tue mani porgi all'amore e ai fiori di mandorle. Trova nei grandi prati viole, simili, strofe, fuggi, su cavalli dai dorati primi. Intingi i tuoi calici di tenui sapori. Donna, suona come un respiro, tromba di vita, risorgi in te per non morire in un disperato pianto. Alla fine delle fiabe solo l'orco muore, mentre il bacio della vita